Si è concluso ieri presso il Liceo Scienze Umane Giuseppe Mazzini di Locri il progetto Veniti Poeti, la rassegna di poesia in vernacolo calabrese ideata ed organizzata dalla Proloco di Locri in collaborazione con l'istituto ospitante. Dopo i 5 appuntamenti mensili dedicati ai vari poeti calabresi, ieri si è parlato della figura di Salvatore Filocamo, il poeta di origine sidernesi ma locrese di fatto, che mediante la sua estrosità ed il suo piglio brioso ha saputo raccontare le sfaccettature della sua terra. Il libro, che raccoglie la sua opera Omnia, della quale sono stati letti alcuni stralci, è Voce e valore del mio tempo, raccolte in vernacolo ed in lingua, un insieme di poesie che sottolineano la sua creatività e la sua attenzione circa le condizioni sociali più umili. A ricordare l'illustre uomo e poeta ci hanno pensato Ugo Mollica e Ilario Amendolia, mentre la serata è stata lietata da brani di musica popolare. Arriviamo stasera alla conclusione del percorso sulla poesia dialettale che abbiamo iniziato nel lontano mese di gennaio. Abbiamo con la Proloco di Locri organizzato un percorso mirato ad esplorare per grandi linee i settori diversi della geografia della nostra zona per quanto attiene la poesia dialettale. Questa sera concludiamo questo percorso dopo tanto lavoro e tanta soddisfazione, parlando di un poeta locrese, anzi originario di Siderno, ma che ha vissuto quasi sempre a Locri ed è il massimo poeta, uno dei massimi, uno dei più grandi poeti dialettali della nostra terra, Salvatore Filocamo. Di Salvatore Filocamo conosciamo la sua estrosità, il figlio brioso, intelligente, lo scavo che ha fatto nel suo tempo e nella sua terra. Difatti il libro che abbiamo fatto, che raccoglie l'opera Omnia di Salvatore Filocamo, si chiama Voci e valori del mio tempo, che sintetizza un po' il grande lavoro di indagine che ha fatto e che poi ha saputo esprimere con una poesia intelligente, agile, spiritosa. Ha toccato i diversi punti cardinali dell'ispirazione di un poeta, dalla poesia accorata, dalla poesia di risonanza sociale sulla condizione degli umili, alla briosa poesia umoristica e satirica, quella di tante poesie che ormai sono conosciute ampiamente, e poi quella delle farse che sono state pubblicate diverso tempo fa e hanno fatto il giro, un giro di conoscenza e di applausi in tutta questa in queste nostre zone. Soprattutto la figlia di Salvatore Filocamo, Yolanda, ha lavorato con noi per quanto riguarda l'organizzazione di questo percorso di poesie. Voglio ricordare prima di tutto il presidente della Proloco, Fabio Mammoliti, poi Marcello Pezzano, Pino Ambrogio, e sono stati insieme al professore Nicita gli alfieri di questa volontà che si conclude stasera con tanta partecipazione di pubblico per nostra soddisfazione. Dobbiamo solo ringraziare la cortesia immensa dell'Istituto del Liceo Linguistico di Locri e la sua voce ripigliare niente, predicando a giustizia e l'uguaglianza e cudicarci a rota a mezzo gente. Gridavo un senso plus e l'arroganza. Però a famiglia, l'onestà, il lavoro furono centro del suo pensiero. Per chi voleva una società più giusta, un mondo più semplice e sincero. Era un uomo posato e coscienzioso, radicato nelle proprie convinzioni. Lo portamento serio e dignitoso che ispirava rispetto e ammirazione. Un padre saggio, buono e premuroso, che con l'esempio ne mostrò la via e non avendo niente monisparte mi regalava un mondo di poesia. Quei farsi a mezzo popolo inneggianti
carnalavari, transati e guai, e un uomo suo che su bucche tutti è vivo, te ricordi e non mora mai. Perché i suoi versi sono testamento d'amore, per giustizia e libertà, per la famiglia, l'onestà e il lavoro e su ricchezza per l'umanità.